Commemorato nella mattinata di martedì 15 ottobre, a 24 anni dalla sua scomparsa, il caposquadra Vigile del Fuoco Bartolomeo Califano. Come ogni anno in questa data, le rappresentanze dei Vigili del Fuoco di Castellamonte, Torino e Ivrea, nonché i funzionari regionali e del Comando di Torino, si sono recate al Ponte sull'Orco per deporre, sia in acqua sia sotto la targa, gli omaggi floreali. Acqua che ha inghiottito Califano, senza mai restituire il suo corpo, in seguito al crollo del ponte durante l'alluvione del 2000. Presenti anche la moglie Enrica, la figlia Sonia, il sindaco Pasquale Mazza e il capogruppo consigliere Alessandro Musso. A benedire i fiori e a pregare per Bartolomeo Califano, il diacono Maurizio Lastello, che ha sostituito Don Angelo, assente per motivi di salute. Una cerimonia come sempre toccante. Bartolomeo Califano aveva solo 40 anni al momento della disgrazia. La moglie e la figlioletta, di soli 6 anni, erano a casa. Lui prestava servizio per aiutare durante la terribile alluvione. Le ricerche furono intense. Il mezzo fu ritrovato, ma del suo corpo nessuna traccia. Bartolomeo Califano nel 2007 è stato insignito dal Presidente della Repubblica Giorgio Napolitano alla Medaglia d'Oro al Merito Civile, con la seguente motivazione. In occasione di un violento e disastroso evento alluvionale, impegnando ogni risorsa fisica, si prodigava nell'operazione di soccorso alla popolazione. Alla guida dell'automezzo di servizio, a causa del cedimento di un ponte, precipitava in un torrente, scomparendo tra le acque impietose. Mirabile esempio di rette virtù civiche ed eccezionale spirito di servizio, spinti fino all'estremo sacrificio. Un senso del dovere e uno spirito di sacrificio che gli sono costati la vita. Il corteo è sceso sotto il ponte, dove si sono tenuti dapprima i discorsi ufficiali, seguiti dalla preghiera e dalla posa in acqua di un mazzo di fiori. Poi di nuovo sul ponte per deporre l'omaggio floreale sotto la targa posta dai comandi provinciali dei Vigili del Fuoco di Asti, Alessandria e Torino.